per la bellezza, per la bellezza dell'alleanza fra il nome e il creato Rocco fu aiutato da un cane quando tutti lo lasciavano solo come un cane è nato un cane dove la caccia probabilmente, un bretton andò a sollevargli la fatica, il dolore anche le ferite dicono le tracce